Sforzo, paura, stanchezza, discussioni. Dopo 3 settimane qui, dopo 20 giorni, adesso già non pensiamo a queste cose, perché c'è una cosa più importante di tutto questo. L'amicizia che è nata e i pregiudizi che forse adesso sono spariti. I giovani d'Europa, Egitto, Cina sanno comunicare, si preoccupano l'uno per l'altro. La sensibilità tra noi è aumentata. Il primo giorno questo gruppo di 25 persone sembrava così grande, ma poco a poco è diventata piccolo, perché ci siamo conosciuti. Adesso nel nostro gruppo c'è una mescolanza di tantissime culture. Non solo ci siamo avvicinati alla cultura italiana, ma anche alla cultura europea, egiziana e cinese. Non possiamo dire cosa vuol dire essere italiano, ma possiamo definire cosa significa rispettare l'altro e il suo modo di essere, aiutarla a diventare forte, a continuare sempre dritto e realizzare il suo sogno. Grazie all'esperienza lavorativa che abbiamo fatto in diversi ambiti su questo territorio, ci siamo avvicinati alla vita quotidiana pordenonese. Per noi è stata una nuova esperienza, certamente utile, un altro mondo di creatività, un settore in continuo sviluppo e crescita. Ognuno ha capito qui cosa è necessario per sé nella vita, l'italiano, la famiglia o solamente le piccole cose. Ci siamo incontrati a Pordenone, in Friuli Venezia Giulia, una bella regione, una città dove si va sempre dritto, dove il Medioevo non è ancora finito. A Pordenone, dove si arriva a Piazza Cavour da qualsiasi via. A Pordenone, dove si mangia bene e dove tutto mi appartiene. A Pordenone i turisti onesti e colti sono sempre bene accolti, dove di perdersi non c'è paura, dove ognuno si sente a casa sua. Pordenone, una città dove il sole brilla. Pordenone, una città tranquilla, una città dove si beve il vino e si dice mandi invece d'addio. Pordenone è una città seria, dove parlar con gli scrittori ho desiderio, dove nessuno scherzo regge. Pordenone è una città che legge. Le vie Dante, Mazzini, Marconi rimarranno sempre nei nostri cuori. Oh sì, i cuori nostri sono lì, dove tutto chiuso lunedì. Dove si mangia sempre la pasta e dove la gioia man non basta, dove bevendo il vino si gode la vita, dove la gente resta colpita, tutti con storie diverse, cinesi, albanesi e tanti altri paesi. Molti curiosi riuniti aspettano di fare ricerche infinite, vedere i fiumi, le piazze e i nuovi costumi, i palazzi rinascimentali e i paesi medievali. Pordenone chiama solo la gente che ama, alzarsi la mattina presto per non perdere il resto. La città, la natura e la cultura fanno parte della scrittura. Palazzi, monumenti e chiese per scoprire questo paese. Una settimana a Pordenone non basta per assaggiare tutta la pasta. Le vie del Friuli portano lontano chi sa camminare piano. Mare, montagne e fiumi per imparare i loro usi e costumi. Tradizione secolare che non si può abbandonare. Nelle città di Svevo e Saba adesso cammina anche la gente araba, tutti attirati dalla bellezza di questa regione che mette tanta soddisfazione. È strano, ma era così. Sono spariti tutti i pregiudizi. In una piccola città friulana, dal mio paese non troppo lontana, sono stata colpita da questa tranquillità, ma con nascosta vivacità, dove niente è come sembra a prima vista e dove nessuno di noi è solo un turista, dove la gente ti sorprende in ogni aspetto, anche parlando semplicemente in dialetto. Ho imparato le cose dalla gente e da me stessa, vivendo 3 settimane in questa comunità un po' complessa. Con i giovani dappertutto, il mio cuore per l'Italia ogni giorno è sempre più cresciuto, perché tutti amiamo questo paese delle meraviglie, dove tutto è possibile e dove con tutti i polmoni si respira e si vive. Girovago di Giuseppe Ungaretti. In nessuna parte di terra mi posso accasare. A ogni nuovo clima che incontro mi trovo languente che una volta già gli ero stato assuefatto e me ne stacco sempre straniero, nascendo tornato da epoche troppo vissute. Godere un solo minuto di vita iniziale, cerco un paese innocente.